Mentre Sanzilo Felice esultava Napoli fuochi la gente sparava Per gommi e caressa in televisione Sparava minchiate a ripetizione Quando è tutto perduto noi fuori coglioni Al gol di Quadrado e altri pannoloni Poi all'improvviso arriva Iguain E tutti i gufi devono impazzir Si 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 Guain, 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 si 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 Guain Ciao, tutto bene